Benvenuto ad Ignazio Messina, segretario dell'Italia dei Valori. Insomma, buonasera. sulla legge elettorale voi dite che insomma, siete molto critici, no? Dice questa è peggio di quella Ma devo dire, che ci lasciamo alle spalle. non ci è sembrato una bella partenza. E poi pensare che si debba discutere della possibilità di avere la parità tra uomo e donna nell'ambito delle liste, quello che deve essere una cosa assolutamente scontata da chi si propone di riformare l'Italia, di riformare il Paese. E quindi non vorremmo che alla fine questa legge, bloccata da una parte perché non si vuole dare la parità alle donne, dall'altra parte perché si tenta di salvare la Lega, e anche in questo noi siamo assolutamente contrari. Riteniamo che non è che se nasci in Padania hai maggiori diritti di chi nasce in Sicilia, in Campania o in un'altra regione dell'Italia, e quindi anche quello è un limite che non va assolutamente messo. Noi preferivamo una legge che consentisse ai cittadini di scegliersi chi li doveva rappresentare. Questa legge invece, come la precedente, anzi in maniera ancora più restrittiva, alla fine blinda le liste e mette in mano ai segretari il potere di vita o di morte sui parlamentari. Che poi a decidere siete voi, perché i leader, i segretari di partito sono maschi e loro decidono la compilazione delle liste. E la sostanza è che se non ci sono donne come capilista, visto che nei collegi piccoli del nuovo Italicum in moltissimi casi ad essere eletto sarà soltanto il capolista, il rischio è che di donne quasi non ce ne siano, ma infatti ce ne siano molto poche. Si rischia un Parlamento ancora più blindato di quello attuale, fatto totalmente di nominati. Era questo il problema vero. Qua bisognava lasciare ai cittadini la possibilità di scegliere, di esprimere il loro consenso, perché sono i cittadini i giudici di chi sta in Parlamento, e devono essere i cittadini a poter scegliere chi doveva rappresentarli. Avrebbero deciso chi era competente e chi no, e chi era meritevole di stare nelle istituzioni e chi no. Con questo tipo di legge alla fine rimane nelle mani dei segretari la possibilità di indicare chi vogliono, e quindi anche in questo non mi sembra il miglior modo di festeggiare l'8 marzo, pensare che stiamo a discutere di quello che doveva essere una cosa scontata, la parità di genere, invece è un emendamento accantonato e stiamo aspettando Berlusconi che decide se vuole parlarne oppure no. Francamente, ecco, non mi sembra il migliore inizio di quello che doveva essere una riforma e una rivolta culturale che nel nostro Paese si doveva innescare. L'appello che infatti io ho fatto più volte a Renzi è quello di fare Renzi nel suo ruolo. Ma tra l'altro non farsi il fatto paradossale è che sistema, Renzi, che diciamo che nel suo governo ha messo la metà, diciamo, la metà di donne, per la prima volta, insomma, non abbia pensato di inserirlo all'interno della proposta di legge anche che ha fatto perché, diciamo, di riforma del Parlamento. È una cosa che riguarda pochi partiti, nel senso che il Partito Democratico ha nel suo statuto, diciamo, il fatto che ci debba essere. Quindi diciamo, per un partito come il PD il problema non sussiste, sì, diciamo così. No? Però se non sussiste, a mio modo di vedere, doveva già essere imposto nella proposta di legge e non farsi bloccare da Berlusconi, che